Now presenta il radio show videoludico definitivo Radio Game, un programma scritto, condotto e diretto da Mario Morandi in collaborazione con retrogamer.it. Ciao a tutti amici ascoltatori, ci si risente dopo tanto tempo. Io sono Mario Morandi, il vostro DJ, che vi accompagnerà ancora una volta in un viaggio attraverso la storia e la musica del videogioco. Ringrazio tutti i fan di Radio Game che hanno continuato a supportare il programma mantenendo in firma la user bar nei vari forum. Questo episodio è dedicato a voi e a questo punto spero proprio di riuscire ad entusiasmarvi. Niente di meglio di un brano introduttivo meraviglioso per rompere il ghiaccio dopo la lunga assenza, ossia quello di Wild Arms, gioco di ruolo giapponese uscito originariamente nel 1996 su PlayStation, ambientato in una sorta di selvaggio West Fantasy, da riscoprire soprattutto oggi, vista la pubblicazione sullo store virtuale di PlayStation 3, che lo rende disponibile anche per PSP. Per chi invece volesse recuperarlo su PlayStation 2, avvisiamo che è stato realizzato un remake del titolo in questione chiamato Wild Arms Alter Codef, uscito in Giappone nel 2003 e nel 2005 per il pubblico americano. Ma ora ascoltiamo questa spettacolare melodia intitolata Into the Wilderness di Michiko Naruke. Linder è un videogioco ricordato perfettamente da chi ha potuto vivere il periodo Amiga sulla propria pelle, che per la precisione uscì nel 1991, anno tra le altre cose di Another World. Sviluppata dal team britannico Traveller Tales, questa produzione Psygnosis si rivela al solito estremamente curata da un punto di vista estetico, sia per quanto riguarda la grafica, sia per il sonoro, che tentava di avvicinarsi a standard più acustici che digitali, cosa perfettamente riuscita grazie a musicisti eccellenti come Matthew Simons, l'immancabile Tim Wright e John Burton. La commistione particolare di melodie e percussione affascina fin dalla musica del primo livello che potete sentire in sottofondo, ma lasciamo che le parole della recensione di Luca Busi, pubblicata su retrogamer.it, introducano l'intenso brano introduttivo di Linder, che vogliamo proporre integralmente nonostante la sua lunghezza. L'orchestrazione sonora consta in brani di elevata qualità tecnica, indiscussa opulenza acustica che lascia il giocatore ammirato ed ammagliato da musiche di incontestabile bellezza, vera dimostrazione di stile e genialità nel comporre sonorità sintetizzate. Thank you.
Oggi Hideo Kojima è un autore videoludico di successo, ma lo stesso non poteva dirsi più di 20 anni or sono. Nel lontano 1987 usciva infatti per l'home computer MSX2 la prima avventura di Solid Snake, intitolata Metal Gear, che già allora conteneva dei brani leggendari che insieme alla pionieristica logica stealth e a un impianto narrativo di grande spessore decretò il successo di questa pietra miliare prodotta da Konami. Già allora il gameplay incorporava praticamente tutte le caratteristiche di base della serie. Le sentinelle hanno differenti gradi di allerta e per aprire le porte della base nemica dovremmo recuperare delle tessere particolari. Le armi da impugnare sono numerose e anche se i dialoghi al codec non sono parlati, sono comunque presenti in qualità abbondante, con frequenze radio specifiche per chiamare i nostri contatti. Per chi volesse recuperarlo, al di là dell'emulazione, segnaliamo che il gioco è contenuto nell'ultimo capitolo della serie uscito per PlayStation 2, ossia Metal Gear Solid 3 Subsistence. In Giappone esiste inoltre una versione per telefoni cellulari. Nonostante esistano delle versioni per NES, C64 e MS-DOS, queste sono state ampiamente rimaneggiate sia nei contenuti che a livello audiovisivo. Ed è per questo che vi facciamo ascoltare i brani composti da Kazuki Muraoka, tratti dalla versione originale per MSX. Questo è il Theme of Tara, che molti riconosceranno per via del riarrangiamento presente in Metal Gear Solid per PlayStation. Allarme, siamo stati scoperti e ora è necessario trovare un nascondiglio e eliminare le guardie. A noi la scelta, mentre ascoltiamo l'incalzante Red Alert. Fantastica anche questa Return of Fox Hunter, probabilmente il brano finale dell'avventura. Nella limitatezza delle strumentazioni a 8-bit, splende per efficacia e tecnica compositiva. Salutiamo infine Metal Gear con un simpatico jingle ormai è molto riconoscibile, intitolato Just Another Dead Soldier. Nel
Nel 1995 appariva in sala giochi uno dei titoli corsistici che fa dello stile uno dei suoi punti cardinali. Essenzialità, classe, gusto estetico e un sistema di controllo calibrato al millimetro facevano di Cigarelli Championship un esempio monolitico di divertimento arcade che strizza l'occhio alla simulazione. Due sole le macchine, ma in tutto e per tutto splendide. Sceglieremo la piccola e scattante Lancia Delta o l'imponente ed affidabile Toyota Celica per affrontare tre tracciati, più uno segreto, che sorprendono ed affascinano ad ogni curva, ad ogni tratto. Delle piste così belle rimangono davvero nel cuore. La conversione per Saturn l'anno successivo rappresentò un momento epocale per i possessori del 32-bit Sega. Per quanto inferiore nel livello di dettaglio rispetto al Coin-Op, Cigarelli su Saturn resta un classico intramontabile grazie alla potente colonna sonora riarrangiata su tracce CD audio. Si tratta infatti di una delle opere migliori di Takenobu Mitsuyoshi, che ricordiamo essere l'autore e il cantante delle musiche di Daytona USA, nonché uno dei principali compositori della colonna sonora di Shenmue, l'indimenticato capolavoro di Yu Suzuki uscito nel 2000 per Dreamcast. La musica che sentite in sottofondo porta un nome che farà sorridere gli ascoltatori della community di RetroGamer.it, ossia Power Games. Ma ora ascoltiamoci Desert Land, la musica del primo tracciato ambientato nel deserto. A differenza dei brani in pista, le musiche dei replay non propongono schitarrate elettriche, ma sono comunque una più bella dell'altra. Ecco a voi Desert Replay. Difficilissima e quasi impossibile la scelta tra Getting Muddy e Conditioned Reflex. Scegliamo la prima, solo perché è il brano del terzo stage, Mountain, e concludiamo così questo tour virtuale tra le piste di Cigarelli.
Infine colgo l'occasione per salutare un nostro affezionato ascoltatore e redattore di Ars Ludica, ossia Giuseppe Puglisi, il quale ha avuto l'onore di incontrare personalmente il maestro Mitsuyoshi, insieme ad altri compositori e autori videoludici, al concerto sinfonico tenutosi alla Games Convention di Lipsia del 2007. A lui perciò dedichiamo la struggente canzone finale, My Dear Friend Randy. Dopo averlo citato già diverse volte all'interno del nostro programma, andiamo ora a parlare di Castlevania, Symphony of the Night, capolavori di Toru Hagihara e Koji Igarashi, creato per Konami nel 1997 per PlayStation e uscito nel 98 per Saturn, oggi disponibile sui servizi Xbox Live Arcade e PlayStation Store, nonché sbloccabile nella collezione per PSP intitolata Castlevania, The Dracula X Chronicles. Originariamente intitolato Dracula X, Nocturne in the Moonlight, questa 13ª iterazione della serie abbandona la pura azione per inserire elementi RPG e adventure, restando fedele ad un impianto bidimensionale, sullo stile di Super Metroid per Super Nintendo. Ne risulta un videogame di una profondità inaudita, di grande spessore estetico ed emotivo. Sono innumerevoli i tocchi di classe nel gameplay e nella direzione di gioco, per non parlare ovviamente della colonna sonora composta da Michiru Yamane. La storica musicista Konami sfodera tutto il suo talento tra brani orchestrali, in alcuni casi contaminati da generi esterni come techno e metal, fondendo il tutto in un'atmosfera gotica indimenticabile. State ascoltando il brano udibile nel menu iniziale intitolato Prayer, un coro ecclesiastico di gregoriana memoria.
Ma ora passiamo a Dracula Castle, epica composizione che introduce il carismatico protagonista Alucard nelle prime fasi di gioco. Non è mai facile operare una selezione ridotta su una colonna sonora di tale livello qualitativo. Godetevi questa originalissima e struggente Awakened Soul, miscuglio imprecisato ed equilibrato di generi assolutamente diversi tra loro. Melodica si erge virtuosa in barlumi di allucinazione. Le musiche trascinano in quel mondo onirico di realtà sublime, così delizioso e oggettive da edificare questa illusione, meravigliosa illusione, di un racconto nero che sa spaziare dal romanico al barocco acustico. E quindi andiamo ad ascoltarci Crystal Drops, brano che accompagna le perlustrazioni delle buie grotte sotterranee del castello, che partendo in sordina con un piano jazz culmina in un commovente stacco di organo.
colonna sonora sinfonica per uno dei titoli che ha segnato la storia dei tempi recenti per via dei suoi ampi spazi da esplorare e l'atmosfera fantasy che cattura il giocatore fin dai primi istanti dell'avventura grazie al suo meraviglioso brano introduttivo. The Elder Scrolls 3 Morrowind fa della musica un uso teatrale e cinematografico che colpisce quanto un'orchestra diretta da John Williams in persona. Non a caso Jeremy Soule, uno dei più accreditati compositori della scena PC, ha composto la colonna sonora di Star Wars, Knights of the Old Republic, oltre che di Neverwinter Nights, Guild Wars, Dungeon Siege, Baldur's Gate, Dark Alliance, Prey e addirittura Secret of Evermore, solo per citare i titoli più famosi. Nonostante la sua folgorante carriera, Soul supporta da vicino anche la scena amatoriale, ad esempio donando un proprio riarrangiamento di una musica di Uematsu alla community di Overclock Remix. Nonostante il suo approccio alla videogame music sia obiettivamente opposto alla scuola nipponica, Jeremy Soule ha dichiarato infatti di apprezzare più di un maestro giapponese della 16-bit generation, Yuzo Koshiro compreso. Andiamo quindi ad apprezzare l'indimenticabile musica che si può sentire appena caricato il gioco e mentre ci ritroviamo improvvisamente nella pancia di una nave diretta per Morrowind. Ascoltiamo anche una delle splendide musiche che si possono sentire durante gli intensi combattimenti di Morrowind, che comincia con un probabile omaggio ai brani di battaglia composti da Uematsu, per poi assumere proporzioni epiche raramente raggiunte da un videogioco.
Nel 1990 usciva su Mega Drive Shadow Dancer, The Secret of Shinobi. Paradossalmente il titolo in questione ha decisamente poco in comune con lo Shadow Dancer uscito in sala giochi l'anno prima. Infatti, a parte il cane bianco che ci difenderà dai numerosi nemici, la versione per il 16-bit Sega possiede dei livelli completamente differenti, mentre giocabilità e game design rimandano direttamente al capostipite della serie. Non a caso il team originale ha contribuito alla realizzazione di questo spin-off sottovalutato, certamente da un punto di vista musicale che fu oscurato dalla notorietà di Yuzo Koshiro, compositore degli episodi ufficiali dei due Super Shinobi apparsi sulla stessa console. A differenza di questi titoli, il ninja di Shadow Dancer non possiede una barra di energie e si muove in modo molto più agile e scattante, rendendo l'esperienza decisamente più arcade e meno riflessiva, nonostante qui si ritrovino gli ostaggi da salvare, proprio come nel primo episodio. Purtroppo non sappiamo dirvi chi ha creato la colonna sonora di Shadow Dancer, ma converrete da soli che sarebbe un peccato non darle spazio nel nostro programma. Il suono stereo stimola in modo diversificato i nostri padiglioni auricolari, come nel caso della musica di sottofondo del quinto livello, Union Lizard, dalla base nemica avvolta dall'oscurità. Proseguiamo con il brano che accompagna la prima parte del secondo livello. Il porto di New York all'alba fa da scenario per una nuova missione. Sembra quasi di sentire la brezza marina provenire dall'orizzonte che scorre in parallasse mentre la nostra ricerca continua. Caduta libera da un grattacielo eliminando a suoni di shuriken tutti i ninja nemici. Il bonus stage di Shadow Dancer non si dimentica. Ancora Amiga, ancora Mitologia, ancora 1991. Questa volta però parliamo dei Bitmap Brothers, sviluppatori del celebre Speedball e creatori di Gods, action game a piattaforme in cui mito e atmosfera cyberpunk si fondono magicamente fin dalla schermata del titolo. La musica introduttiva, cura di Nation 12, alias John Fox, al secolo Dennis Lyge,
accompagna i titoli che compaiono sullo schermo a ritmo di coretti figli della sperimentazione pop del periodo di transizione tra gli anni 80 e 90. Una musica che trascende l'esperienza ludica in questo caso. Ecco voi Gods, Into the Wonderful. Into the wonderful, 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 wonderful. Into the wonderful, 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 wonderful. Into the wonderful, wonderful, wonderful. Into the wonderful. In questi tempi è difficile trovare un videogioco che se ne freghi di qualunque cosa tranne che del divertimento. God Hand, opera dei Clover Studio datata 2006, quindi recentissima, ci mette nei panni di Jin, una sorta di Kenshiro irriverente che dovrà vedersi la sua nipote in un bizzarro universo parodistico, con chihuahua velenosi, rocchettari gay e Power Rangers nanoidi. Avete mai provato un titolo ridicolo ed esaltante al tempo stesso? Se la risposta è no, correte a giocare a God Hand e non ve ne pentirete. Alla prima ora di gioco vi apparirà magari insipido e spartano, ma presto si rivelerà un'esperienza adrenalinica ed elettrizzante da non perdere assolutamente. La colonna sonora è composta dal quasi esordiente Masafumi Takada, che in precedenza aveva realizzato le musiche della serie Shining Soul per Game Boy Advance, coadiuvato dal chitarrista Jun Fukuda. Il brano che state ascoltando è il leitmotiv di God Hand e si intitola Jin's Rockabye. Il primo vero boss di God Hand si chiama Elvis, ma ha in comune con The King solo il vestito più bianco che mai.
In realtà assomiglia più a un cinghiale con un sigaro in bocca. Entusiasmante la musica di sottofondo intitolata Smoking Roll. Tra villaggi ninja, basi ipertecnologiche e deserti sabbiosi, Jin si ritrova anche a Venezia. L'interpretazione del nostro paese da parte dei ragazzi di Mekami è ovviamente surreale, ma coglie l'essenza del Made in Italy tra gondole, canali e ovviamente il brano di accompagnamento intitolato The Venice Gang. È arrivato il momento dei saluti, ringrazio voi ascoltatori sperando di poterci ritrovare al più presto. Mi piacerebbe molto dare una data precisa per il prossimo appuntamento, ma il massimo che posso fare è dirvi addio nel più scoppiettante dei modi con la fantastica canzone The Power of the God Hand. Alzate il volume a manetta per questo brano di intonazione gigrobottiana che compare nel filmato dei titoli di coda, da vedere assolutamente su YouTube. Ciao ragazzi, statemi bene e alla prossima! Demon, what am I? It's time for me to choose my path. The power of my God hand, no evildoer will get past. Hand to hand or fist to fist, kick the nuts or twist your wrist. God power keeps my pimp hand strong, so trust me or you won't last very long. Dragon kick your ass into the Milky Way. Dropping attack.
sorts of beings. Who's next? Don't be a fool. Hyperactive fighting style, so slick they will make you drool. The God Hand helps me work out my stress. It's overpowering, I must confess. The only person who it doesn't work on is the girl who got me into this, Olivia. Slicing through thugs with my shockwave. More beheadings than a guillotine. Head slicer. Head slicer. My arm, my arm, my arm, my arm, my arm, my arm. I summon up the powers of the God Hand. Good luck.